Mentre cantavo, portami indietro il testo, ho pensato a questa canzone, ora seguite il testo, mettiamo caso che Silvio Berlusconi canti questa canzone, sai come quando c'è la lettera, dalla lettera di Silvio ai comunisti, sentite il testo, cioè ma mentre la cantavo dicevo, guardate, non cambierò solo una parola alla fine, ma poi rimane tutto uguale, guarda, ai comunisti, Sono tra di noi, gravi come i cubi, hanno invaso ormai, perfetta, tutte le città, hanno distrutto già, Silvio, radio, dischi e le mie tv, ci hanno detto di, ha scritto a scialpi questa, non governare più, E poi se il rock and roll Apicella, per resistere, apicella, per difenderci, apicella, per non cedere mai Proprio a te, l'ho notato mentre cantavo, guarda, è una cosa incredibile, bellissimo, mi è piaciuto, mi è piaciuto